Grazie a tutti Bravo Amico! Goal! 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 Dai a Montagio, e si dai a Montagio, e si dai a Montagio. Bravo! Bravo! Grazie a tutti. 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 Vedi, vedi, tirati su, tirati su, tirati su, tirati su. Vai, Dodo! Dai, Filippo! Dai! Sì! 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 Ale! Apri! Vai, Giulio! Vai, Giulio! Vai, Giulio! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Giugio! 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 Vai, Giulio! Vai, Giulio! Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! io sono d'accordo con lei un po' fiscale però va giugio grande va giugio Michael, Michael, Mickey no, Mickey no, Mickey no che buona vai Toma Antonio dai sotto vai Loli vai Loli vai Loli dai Simo vai Simo dai dai bravo Antonio bravi eccoci guardate vai di qua vai cambia bravo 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 perché io imparo intanto ahahahahahahahah che nemmeno? ohdayo! bravo Simo! Bravio! bravo!? oh! buongiorno! CU5! mamma mia! guarda! guarda Dennis! giugio! no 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 dai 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 hai comprato troppo grande? ma no ma vai così da grazie